Buongiorno, io sono Giada Tasinato e questo è il nuovo numero della serie di articoli appassionanti firmati Passione Antiqua, il negozio di antiquariato della mia famiglia situato ad Abano Terme. Questo mese abbiamo deciso di farvi conoscere un po' più da vicino il materiale principe del nostro lavoro, l'oro. Come sempre durante il corso del video vi farò vedere un sacco di bellissimi gioielli, trovate di tutti il link giù in descrizione. Sempre in descrizione trovate il link per iscrivervi all'area riservata del nostro sito passioneantiqua.com e diventare dei veri passionari. E ancora lì in descrizione trovate i link a tutti i nostri social. Mi raccomando, controllate di seguirci. Simbolo di purezza, valore e lealtà, ma anche inevitabilmente di sfarzo e ricchezza, l'oro è da sempre il metallo preferito dagli uomini, perché è perfetto per realizzare gioielli, oggetti rituali, ma anche strumenti tecnici. Aurum, il suo nome latino, è la parola che ha dato origine al simbolo chimico proprio dell'oro, AU. Si tratta di un metallo estremamente duttile e malleabile e non ci crederete, ma 1 grammo di oro può essere steso fino a ricoprire la superficie di 1 metro quadrato, oppure se trafilato può diventare un filo lungo addirittura 1 chilometro. Insieme ad argento, platino, palladio e pochi altri, l'oro fa parte del gruppo dei cosiddetti metalli nobili, che si distinguono per la loro resistenza e inalterabilità e per il fatto che a contatto con l'aria e l'acqua ossidano di meno rispetto agli altri metalli. In particolare, l'elevata inerzia chimica dell'oro lo rende il materiale ideale per la creazione di oggetti destinati a durare nel tempo. Primi fra tutti, ovviamente, abbiamo le monete e i gioielli, ma in realtà con le tecniche moderne l'oro è stato sfruttato in molti altri campi. Ad esempio troviamo oro in tutti i dispositivi tecnologici dove va a formare dei conduttori di dimensioni microscopiche, oppure anche nel campo medico, soprattutto quello odontoiatrico. Ma lo sapevate che viene utilizzato addirittura nelle tute spaziali? Perché, posto nella visiera, è l'unico materiale che può proteggere gli astronauti da tutti i raggi diretti del Sole. Infine, la polvere e la foglia d'oro sono sfruttate in tantissimi campi, dalla cucina fino alle arti decorative, per esempio nella pittura o per le cornici coperte in foglia d'oro, per arrivare anche al vetro di Murano. Come dicevamo, l'oro è da sempre il metallo preferito dagli uomini e in realtà fu proprio il primo metallo ad essere usato dalla specie umana già fin dalla preistoria. E questo, se ci pensiamo, è un fatto significativo, dato che all'epoca con l'oro non si realizzavano né oggetti di uso quotidiano né tantomeno armi per la difesa, le due cose fondamentali per un uomo del tempo. Le popolazioni del passato utilizzavano l'oro o come merce di scambio oppure come gioiello per realizzare ornamenti. E abbiamo un sacco in realtà di testimonianze proprio dell'uso importante e massiccio di oro nei popoli antichi e anche dell'importanza dell'oro per le varie culture del passato. Da quanto ce n'era lungo le sponde del Nilo e dei suoi affluenti, gli egizi dicevano che l'oro era comune come la polvere. Poi abbiamo anche citazioni nell'Antico Testamento, tanto che poi nel Nuovo Testamento all'inizio l'oro viene paragonato alla regalità di Cristo e viene regalato in dono al bambino Gesù proprio da uno dei re magi. Ma spostandoci un po' dalla cultura occidentale, l'oro è importante anche per esempio nel buddismo, dove non solo è uno dei 7 tesori, ma viene proprio equiparato alla fede e alla retta convinzione. Facendo un balzo in avanti, anche per le società rinascimentali e moderne, l'oro ebbe un'importanza enorme. Nel 1492 Colombo sbarcò nelle Americhe e il motivo per cui così tanti conquistadores partirono nei decenni e secoli successivi alla volta delle nuove terre fu che chi invece da lì tornava indietro nel vecchio continente raccontava di enormi giacimenti e depositi d'oro.
Ma senza andare così indietro, anche l'Ottocento fu caratterizzato da una vera e propria corsa all'oro, non solo quella americana che portò alla colonizzazione del Far West, ma anche l'Australia, per esempio, interessò gli esploratori proprio perché era una terra ricca di oro. Un altro caso eclatante, diciamo, è quello del Sudafrica, che dal 1880 fu la maggiore fonte di oro al mondo, e città come Johannesburg sono state costruite, fondate proprio per dare alloggio ai minatori di quello che era il più grande giacimento al mondo. Dal 2007 poi il primato per la produzione di oro è passato alla Cina, che è seguita dalla Russia. Non so se lo sapete, ma anche in Italia abbiamo l'oro, sia lungo le sponde dei fiumi come il Po e il Ticino, che erano i punti dove si rifornivano per esempio i romani, sia invece nei cosiddetti giacimenti primari, che spieghiamo fra un attimo di cosa si tratta. Il più importante di questi comunque sarebbe il Monte Rosa, ma per motivi ambientali e di costi non viene sfruttato. Infatti l'ultima miniera attiva in Italia è stata quella di Furtei nel sud della Sardegna, ma anche questa è chiusa ormai da 20 anni. Tuttavia anche noi deteniamo un primato di tutta importanza. Dal 1988 infatti il nostro paese è il maggior trasformatore di oro e qui in Italia ogni anno vengono lavorate in media tra le 450 e le 500 tonnellate d'oro. L'oro si può trovare, come dicevamo, nei giacimenti primari, le vere e proprie miniere dove si presenta come venatura di altre rocce e minerali, ad esempio come il quarzo, oppure nei giacimenti secondari, ossia quei depositi alluvionali, e quindi le sponde dei fiumi per esempio, dove si è accumulato in seguito all'erosione proprio delle rocce. Qui si presenta sotto forma di pagliuzze o grani, oppure nelle famose pepite d'oro, gli agglomerati un po' più grandi che però sono anche abbastanza rari. La grande duttilità di questo metallo fa sì che l'oro in gioielleria non possa essere utilizzato allo stato puro, perché banalmente gli oggetti non manterrebbero mai la forma data. Per questo motivo si lavora l'oro in lega con altri metalli e queste leghe si distinguono in base al rapporto tra la quantità di oro puro che è presente in un determinato oggetto e la quantità invece di metallo diverso che è appunto necessario per conferire maggiore resistenza a un determinato oggetto. Le leghe si esprimono sia in carati che in millesimi e i due sistemi si equivalgono. L'oro è puro quando 999,99 parti su 1000 sono formate proprio da questo stesso metallo. E questo è l'oro 24 carati, che è il titolo maggiore che un oggetto può avere e che indica che questo oggetto è composto completamente da oro. Se invece andiamo a vedere l'oro 18 carati, è formato da 750 parti su 1000 da oro puro, quindi oro vero e proprio, e dalle restanti 250 parti da metalli diversi. Questo equivale a dire 18 carati di oro puro e 6 carati di metalli diversi. Per esempio, prendiamo la formula, la lega dell'oro più famoso, quella dell'oro giallo 18 carati. L'oro giallo viene composto da 750 parti o 18 carati di oro puro e le restanti 250 parti o 6 carati sono divise al 50% tra rame e argento. Le leghe, oltre che a dare maggiore resistenza agli oggetti, sono fondamentali anche per conferire ai vari oggetti un colore diverso dal giallo, che è l'unico colore con cui l'oro si trova in natura. Partendo ad esempio dalla formula che abbiamo appena citato, quella per realizzare l'oro giallo 18 carati, e aumentando la quantità di rame a discapito dell'argento, si arriverà ad ottenere delle colorazioni rosee fino ad arrivare poi all'oro rosso. La lega invece per l'oro bianco è formata sempre da 750 parti di oro puro, perché stiamo parlando del 18 carati, ma le rimanenti 250 parti sono formate o da palladio o da platino, in passato invece si usava il nickel.
Da sempre considerato un bene rifugio sicuro per gli investitori, l'oro ha avuto una storia ricca e variabile in termini di quotazioni. Infatti, il suo prezzo ha sempre reagito alle sfide economiche e politiche dei vari secoli. Infatti, l'economia delle società moderne è stata a lungo basata sul gold standard o sistema aureo, che prevede che la quantità di denaro in circolazione in un paese corrisponda al valore delle riserve d'oro del paese stesso. Fino al 1971 il prezzo dell'oro era rimasto pressoché stabile, perché la sua valutazione era legata a quella del dollaro statunitense. All'epoca un'oncia d'oro valeva 35 dollari, che è più o meno come dire €1 al grammo. Ovviamente tutti i prezzi in euro che vi dico da ora in poi sono basati sul valore dell'euro odierno. Dal 1971 in poi il valore dell'oro fu lasciato libero di fluttuare nel mercato e già nel primo decennio, quindi negli anni 70, si vide un enorme cambiamento. Pensate che si passò da €1 al grammo fino a €18 al grammo. La maggiore stabilità economica che caratterizzò gli anni 80 e 90 fece sì che anche il prezzo dell'oro rimase un po' più stabile in quel periodo e in particolare si mantenne in media tra i 10 e i €14 al grammo. Il tumulto politico che furono gli anni 2000 fece sì che anche il prezzo dell'oro vide un rapido aumento e che questo si stabilizzò per un lungo periodo con un valore in media di circa €40 al grammo, con un picco nel 2011 dove si era arrivata ai €44 al grammo. Ma ahimè questi valori li abbiamo abbandonati da tempo. Infatti dopo la pandemia di Covid-19 e le guerre scoppiate negli ultimi anni, il valore dell'oro ha raggiunto picchi inimmaginabili, fino per esempio a febbraio 2025 che è arrivato addirittura a €91 al grammo. Ma visto che le previsioni sono di una continua crescita, non mi stupirei se da quando sto registrando questo video a quando lo vedete voi il prezzo fosse aumentato ancora. Come ultima cosa voglio spiegarvi un po' come si riesce a riconoscere se un oggetto è realizzato in oro o se invece si tratta di un'imitazione e se è in oro di che caratura stiamo parlando. Vi dico già che non menzionerò tutti quei metodi, diciamo, casalinghi, che sono basati più sulla fantasia che su riscontri effettivamente scientifici. Non fanno proprio per noi. Il primo consiglio che posso darvi è quello di, se siete in dubbio, portare il vostro oggetto, gioiello, ad un professionista del settore, che sarà sicuramente contento di aiutarvi. E come farà? Per prima cosa andrà a cercare i punzoni dell'oro, che sono dei marchi che è ormai obbligatorio in Italia da tempo imprimere in tutti gli oggetti in oro per specificare che lega viene utilizzata. Quindi per l'oro 18 carati si troverà il numero 750 all'interno di una losanga orizzontale. Questi punzoni sono molto piccoli e anche vengono posizionati in punti poco visibili dei vari oggetti. Ecco perché è spesso necessario avere una lente e anche sapere dove guardare. Tuttavia, la verifica definitiva può essere effettuata solo utilizzando degli acidi specifici. Come abbiamo detto all'inizio, l'oro non ha reattività verso vari agenti esterni e neanche verso gli acidi. Ecco perché utilizzando questi liquidi professionali, se il vostro oggetto rimarrà inalterato, si tratta effettivamente di oro. Se invece cambierà colore o si corroderà, mi dispiace, ma è un'imitazione. Siamo giunti alla fine di questo approfondimento dedicato all'oro. Vi ringrazio per avermi ascoltata e spero di avervi tenuto compagnia. Mi raccomando, seguiteci su Instagram e Facebook per aggiornamenti quasi quotidiani. Ci vediamo il mese prossimo. Ciao appassionari!